5, 4, 3, 2, 1, vai, di 4 corta in 3 diventa 4 in di 2 più e di 5 lungamenti e 2 e di 5 corta in 2 in di 5 diventa 4 meno meno e di 5 lunga 50 in casa a 3 corta in cartelli di 2 e di 5 lunga 30 3 per lante sigma e di 2 è 3 interni di 5 lunga 30 woman a 3 in car放to in 2 per lante GDP into 4 lunga 30 woman in Crush who could insomma in悬a da 3 interno e di 5 in di 5 lunga e di 5 è 4 interno e di 5 lunga in drink in black di 4 lunga e di 4 in si add to mole di 5 in carta in cucina e di 5 lunga e di 5 lunga e di 5 lunga e di 5 lunga e di 5 spina e di 5 lunga e di 5 lunga e di 5 lunga attenz kryd si rivolga per molta attenzione Bbio D1, Bbio D1, a 5, bravo, e D5, in A4, 0, dentro porta e D3, 100, a 5, 1,50, 100, allo specchio Bbio D1, sporca, in A5 e D5, corta, in D4, corta e A4, per, attenzione, Bbio D1, leva, Bbio D1, leva, per, via, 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 A5, corta e D4, più sporca e D5 e D3, chiude sporca e A5, sudosso e D5, lunga, 50 e A5, corta e D5, a 1, sporca interno, in D5, corta e A5, corta e D5, corta, sudosso e D4, meno, meno, chiude e D5, lunga, 30, subito a A2, 70, migliore, D7, D5, sudosso e D1, leva, scalino interno, a 4, corta e D5, di 24, per, a 4, per, 5, 1,100, subito alla 7, di D3, corta, per, video a 1, corta, in D4, per, a 3, più, in D3, più, in D3, più, in D5, in D5, corta e A3, meno, meno, interno, sporco, di Sldro, di Sldro, di D5, meno, una, pues, di D5, lunga, in D5, lunga, e A5, interno, corta e B4, per, albero a quattro, in, di due, per, a due, per, a cinque, e, di cinque corte su d'osso, in, di quattro, luna chiude, e, a tre, meno meno, chiude sporca, meno meno, chiude sporca, e, di tre piu, a cinque, a cinque, a cinque, a cinque, di cinque, cinque, a cinque, a cinque, 150 D3 1 a 30 Iude In A3 Subasso Sporca E A5 Lunga E Casa Attenzione D1 In A4 In D3 E A3 E D5 Corta E A3 Occhio Pietra Interna E D4 Meno Chiude In A2 In D3 Meno Meno Chiude E D5 Lunga E A5 In D4 Sudasso Lunga Chiude In Sporca A2 In D4 Lunga Chiude In D3 Meno Meno Corta In A5 E D5 Corta In A2 70 In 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 Migliore Di Dieci D4 Più In D4 Più Corta 70 D4 E D4 E E Corta E A1 Leva E D3 Interno E A3 In D5 Diventa Tra il più interno Sporco E A5 Lunga 70 E D5 Molta attenzione Subito D1 Subito D1 E D5 Lunga All'albero Diventa 4 Corta E A3 Corta Stringe In Sporca A1 In A5 In A4 Corta E D4 Meno E A5 Lunga 30 Subito A3 Meno Interno Sporca E Sporca D4 Interno E A5 Corta Sudosso In D5 In A2 E D2 In Più E D4 E A4 Lunga Subito D2 Subito D2 E A5 Lunga 50 E Bivio D1 Bivio D1 Bivio A5 E D5 Lunga 20 Diventa 4 Meno Meno Chiude 4 Meno Meno Chiude E A3 Lunga E Case D5 E Bosso Subito A1 E A2 A2 D3 Meno Meno E A5 Lunga 50 E D5 Corta 70 Ritarda Ritarda D3 Chiude Corta E A5 Corta E D5 Lunga 50 Per D4 Meno Meno Chiude E A3 Lunga Chiude E D5 Lunga 100 Diventa 4 Meno Meno Corta E A4 E D5 Lunga 70 In A5 Corta E D5 D5